Mi pare ancora un punto che taglio, anzi no, facciamo così, lo taglio io e lo dici stop quando vuoi Va bene qua? Ok, tagliamo e ecco qua Taglio e teno il soffio e ancora una volta la corda si unisce Ma ancora, facciamo un nodo eh? No, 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 no Lo so che effettivamente questa corda che si unisce fino a ogni certo punto va bene Puoi avere un nodo? Perchè? Perfetto, ecco il nodo, vedi cosa vuoi eh? Con la forza delle vita eh? Taglio e la corda è divisa, capisce? Ci unico soffio qui al nodo Guardate, uno, due e tre Un attimo, Michelle vai Adesso vai, uno, due e tre Taglio e due Meglio Taglio, al centro Piccic al centro Michelle Due tagli al centro Prego, poi darei una corda Michelle, tocca più E uno E signori E due La corda è sempre in terra E questa La regalo a te Per ricordo di questa serata Grazie, grazie Judy E grazie a voi Questa è la corda di James Michelle Oh Bene, bene, bene Adesso Adesso